Eccoci, ben trovati a tutti. Siamo sempre dentro il garage di Radio Veneto 1 e siamo qui a Garage Music con Quarto Profilo e Alessandra. Ciao Federico, Edoardo Giommi e Giuseppe Pinarello, appunto in versione acustica. Stiamo tracciando questo percorso della storia dei Quarto Profilo e torniamo a parlare dell'ultimo album, Niente Domande, di cui una canzone in particolare spicca anche sui canali YouTube, Se ti abbraccio, ecco. So che c'è una storia da raccontare su questa canzone. Beh, una storiona direi più che una storia, sì, perché questa canzone è una canzone che è ispirata sostanzialmente al messaggio di questo ragazzo autistico che ha percorso un viaggio insieme al padre, percorrendo più di 30.000 chilometri in America, stando via 3 mesi da casa, quindi un viaggio incredibile che hanno fatto questi due personaggi che abbiamo conosciuto, che frequentiamo tuttora, che sono nostri amici diventati poi con il passare del tempo. E appunto la canzone è ispirata al messaggio che questo ragazzo autistico manda sostanzialmente a tutte le persone che sono speciali come lui, ma soprattutto è un messaggio che poi viene ampliato a tutte le persone che magari vivono una vita più normale, tra virgolette, ecco. Davanti a tanti lamenti che possiamo avere noi, che grazie al cielo stiamo assolutamente bene, anche di salute, ti trovi poi davanti a questa persona che ti guarda, ti abbraccia e ti trasmette un amore enorme, e ti fa capire di quanto tante volte noi si sia in qualche modo fortunati e senza rendercene conto. Sì, assolutamente sì. Devo dire che questa storia che tu hai descritto benissimo è comunque rappresentata altrettanto bene, descritta altrettanto bene nel libro a cui facciamo riferimento. Il libro Se t'abbraccio non aver paura, esatto, scritto che incredibilmente si chiama quasi come la canzone. Che si chiama quasi come la canzone, da cui abbiamo preso ispirazione. Di Fulvio Ervas, che salutiamo anche lui, che è uno scrittore molto bravo. E salutiamo anche Franco e Andrea a questo punto. Salutiamo anche Franco e Andrea. Si arrabbia. Ma tornando un attimo alla canzone, confrontarsi appunto con questo tema, com'è stato? Diciamo il tema è assolutamente forte. Tra l'altro io posso dire una cosa da ignorante, e non sono neanche l'unico da quello che ho capito, è che il problema di sollevare questo problema dell'autismo è un problema che è emerso in una maniera esponenziale, proprio perché nessuno ne ha mai parlato, e quando qualcuno ne ha parlato ne è sempre stato parlato poco, per cui tanti non sapevano neanche che cos'era questo tipo di problema. Quindi cosa fosse, scusami. No, è giusto. Vabbè, insomma, sono un geometra. No, voglio dire, hai fatto il medico, quindi mi non correggi volevo correggere il verbo. Dire, hai ragione che è vero. Sei Quarto Profilo o un gruppo di cabaret, non lo so, e anche sera sono stanco. E comunque, a parte gli scherzi, questo padre è riuscito veramente a far emergere questo problema, che è un problema incredibile. Il libro è stato vendutissimo, ha venduto più di 200.000 copie, è stato tradotto adesso, se non sbaglio, in 6 o 7 lingue, correggimi se sbaglio. Il nostro mestiere, che è quello di fare le canzoni, è stato, se vogliamo, anche un aiuto, tra virgolette, perché questa forma di comunicazione, che è la musica appunto, possa aumentare il bacino di utenza delle persone che appunto decidono di occuparsi di questo problema, che è un problema, ripeto, incredibile. Noi ci siamo entrati in punta di piedi davanti a questo problema, e più ci siamo entrati, più ci siamo resi conto di quanto sia forte la grandezza di queste persone e di chi segue anche queste persone. Il messaggio è sostenersi, e anche questa forma di contatto fisico che purtroppo viene a mancare oggi anche all'interno delle famiglie. Non aver paura di abbracciarsi, di stare vero. Vorrei vedere quanti figli hanno il coraggio di abbracciare il proprio padre, la propria madre, oppure il proprio amico, oppure la propria fidanzata, oppure un'amica. E non è una cosa. Tu le amiche le abbracci spesso adesso? E anche ci tua moglie, se andiamo avanti a parlarne. Adesso non vorrei esagerare, però quello che vedi come le canzoni quello che servono. Secondo me vuoi dire tu è questo. Abbracciatemi, ecco, tutti. Abbracciamoci. A volte però è vero, sono d'accordo, abbiamo paura del contatto fisico, no? Però è anche arrivato il momento di ascoltare questa canzone. Sì, perché ci hanno fatto crescere la abbiamo curiosità. fatto voglia di abbracciarmi. Scusa da parte di Edoardo. Se no poi non ci fermiamo più. Benissimo, questo è Se ti abbraccio, Quarto Profilo, live a Garage Music. Per certi viaggi non si parte mai, quando si parte molto prima di conoscere la sorte. Io vedo le parole ma non riesco a dargli un nome. Ascolto i miei pensieri ma non so tirarli fuori. Mi sento imprigionato in me.
ti abbraccio non aver paura, stringimi e vedrai quanto amore hai. Se ti abbraccio non aver paura, vada come vada, la vita è una scommessa, giochiamo io e te. Prova a comunicare senza quasi usare la voce. Ci provo con le mani e questa in fondo è la mia croce. Ma nei colori so trovare le mie sensazioni. Dipingo la mia vita, il destino lascio fuori. E se ti scrivo una poesia, è la mia mano, è la tua mano. Se ti abbraccio non aver paura, stringimi e vedrai quanto amore hai. Se ti abbraccio non aver paura, vada come vada, la vita è una scommessa, giochiamo io e te. E quando il tempo sarà il tuo tempo e verrà fuori tutto quello che tenevi dentro, se ti abbraccio non aver paura, stringimi e vedrai quanto amore hai. Se ti abbraccio non aver paura, vada come vada, la vita è una scommessa, giochiamo io e te. Per certi viaggi non si parte mai quando si parte molto prima di conoscere la sorte.